Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso San Giovanni che per quell'angelica purità, che formò sempre il vostro carattere vi meritò i privilegi più singolari, d'esserci o è il discepolo prediletto di Gesù Cristo, di riposare sul suo petto, di contemplare la sua gloria, di assistere da vicino ai prodigi più stupendi, e finalmente di essere dalla bocca stessa del Redentore dichiarato Figlio e custode della Divina Sua Madre. Otteneteci, vi preghiamo, o glorioso San Giovanni. La grazia di custodir sempre gelosamente la castità conveniente al nostro Stato. Ed evitare tutto quello che la potrebbe offendere menomamente, per meritarci le grazie più distinte e specialmente la protezione della Beata Vergine Maria. Che è la caparra più sicura della perseveranza nel bene e della beatitudine eterna. Padre nostro che sei nei Cieli. Sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.